Estra in Superlega di Volley con Emma Villas Siena, la Multi Utility rinnova l'abbinamento con la società Bianco Blu alla sua prima storica stagione nella massima categoria del campionato italiano di pallavolo. Estra primo sponsor della Primavera Viola, l'abbinamento con la Fiorentina va avanti dal 2009 con il marchio della Multi Utility presente anche su LED Bordocampo, Backdrop e Maxi Schermo dello Stadio Franchi. Nasce Estra Academy per la formazione di figure commerciali in collaborazione con i FOA e i FOA Management, selezione, formazione e tirocinio per 40 allievi, le candidature entro il 12 novembre 2018. Con la stazione inaugurata a San Severino Marche salgono a 9 le colonnine per la ricarica elettrica dei veicoli nelle regioni dove opera la Multi Utility, altre 6 colonnine saranno attivate entro il 2018. Grazie a tutti.